Siamo con Enrico Castiglione e vorremmo parlare subito con lui di quelli che sono i progetti futuri, sia per quanto riguarda il Festival dell'Opera di Taormina, sia per quello che è il Festival Belliniano, che ha riscosso e sta riscuotendo grande consenso. Quindi quello che sarà il prossimo calendario, qualche anticipazione interessante sui futuri lavori. Allora, partendo dalla sesta edizione che abbiamo in scena qui a Taormina, al Teatro Antico, dal 2 al 10 di settembre metteremo in scena un'opera di grande fascino che è Il Ratto dal Serraglio di Mozart, sabato 6 settembre. Partendo da questa programmazione taorminese, il Festival Belliniano poi si sposterà a Catania, che è la città di Bellini, dove Bellini è nato, dove Bellini riposa, al Duomo di Catania, ed è un festival che rende omaggio al cittadino, se così si può chiamare, più illustre della Sicilia, che è appunto Vincenzo Bellini. Per quanto riguarda la stagione del Taormina Opera Festival, quella che ormai è una stagione lirica consolidata a Taormina al Teatro Antico, certamente l'anno prossimo avremo una stagione molto ricca, che non è un progetto ma è una certezza, perché a settembre saranno già in vendita i biglietti della stagione e avremo in cartellone La Carmen di Bizet, il Don Giovanni di Mozart e il Barbiere di Siviglia di Gioachino Rossini, tre grandi opere del repertorio internazionale, tutte e tre ambientate a Siviglia. E infatti si parla già della trilogia sivigliana, le tre opere ambientate a Siviglia in gemellaggio con Siviglia, perché avremo un'importante collaborazione col Teatro della Maestranza di Siviglia e quindi Taormina ancora una volta sarà rilanciata a livello internazionale, così come quest'anno è accaduto con la città di Hangzhou per Cavalleria Rusticana e Pagliacci e alla presenza dell'Orchestra Filarmonica di Hangzhou, e per Tosca grazie alla presenza dell'Orchestra Nazionale Giovanile della Turchia, appunto per la collaborazione con la Turchia. Per cui ancora una programmazione di grande offerta che trasforma e rende Taormina capitale della lirica qui in Sicilia e che la proietta tra i grandi festival internazionali.